Dalla raccolta di Anna Setari, Fratelli d'amore, pagina 19, poesia 16. Caro fratello mio, lontano e solo, ieri ho cenato con due mele al forno, nel cui cuore ho messo un cucchiaino di quella marmellata che so fare, con le arancine amare del giardino. Sempre per due mi piace preparare, per celebrare, penso, la memoria di un'affettuosa infanzia immaginaria. E ieri, infatti, poi, mi ha accompagnata per tutta la notte la dolcezza colma di un bacio dalle labbra, come miele. Questo è tutto, o forse dovrei dirti, non tornare, fratello, aspetta un poco a ridirmi che non mi hai nel cuore. Non tornare, fratello, vieni dopo, se mi vuoi rinarrare il disamore. Non tornare, fratello, torna tardi. Lascia che io esista e bella ancora un poco.